Quando il corpo umano fu creato, tutte le sue parti inoltrarono domanda onde essere poste a capo di esso. Disse il cervello: io trasmetto disposizioni e messaggi a tutte le parti del corpo, lo controllo e lo dirigo. È giusto che io venga eletto capo. Disse lo stomaco: io traduco insieme all'intestino energia e tutti gli elementi di cui il corpo ha bisogno, lo nutro e lo preservo da morte per inedia. È giusto quindi che io venga eletto capo. Dissero le gambe: noi trasmettiamo e trasformiamo in moto tutti gli impulsi del cervello e l'energia che ci fornisce lo stomaco. È giusto che noi siamo elette capo. Una dopo l'altra, tutte le parti del corpo umano proposero la loro candidatura, adducendo motivi più o meno validi. Infine, anche il buco del culo propose la sua. Scoppiò una risata generale, tanto trovarono ridicola l'idea che il buco del culo fosse capo. Offeso, il buco del culo si gonfiò, si chiuse e da quel momento si rifiutò di fare il suo dovere, ossia lo stronzo. Il tempo passò e a causa dello sciopero indetto dallo stomaco e dal buco del culo, tutte le parti del corpo incominciarono a star male. Il cervello divenne febbricitante e lo stomaco aveva i crampi. Mani e gambe pendevano inerti lungo il corpo e tutto era in disordine. Infine, per non andare incontro a morte sicura, tutti gli organi si volsero al cervello pregandolo di eleggere il buco del culo capo del corpo umano. Avvenuto ciò e rabbonitosi, il buco del culo riprese a lavorare regolarmente, e cioè a fare lo stronzo. Morale della favola: per diventare capo non c'è bisogno di uno che sia un genio, ma basta qualcuno che sappia fare lo stronzo. Anche nel nostro ufficio c'è un capo.